no, le ho un'altra assolutamente ma non ci sono ma non ci sono ma non ci sono ma non mi ha voluto capelli, capelli ma non è vero ma non è vero oh, quanti piedi di olma lì, ma non è vero capelli, capelli bravo, questo è vero bravo, questo è vero bravo, questo è vero bravo, bravo super bello bravo bravo oh, la Santina Abbaia rimetti la musica oh, finocchiella ci ciao bravo bravo si fa buio che buono sono le 9 ore mangia sai tenerone leone è già fuori andiamo si fa buio no, non voglio il panino andiamo a chiudere po' dalle 4 let's do che andiamo у no, non mi Arrivederci ti è vero